Charlie! Chuf chuf! Aiuto! Aiuto! Chiri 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 chiri! Chiri chiri chiri! Proprio dietro l'angolo nella nostra città oggi Bing congiocerà Charlie! Charlie è qui! Ciao Charlie! Guarda Charlie! Oh Charlie! Quella non è una macchinina! Charlie! È pericoloso! Attenzione! Questa padella non deve stare qui! E a te Charlie! Charlie! Charlie batte le mani Bing! Ma devi metterlo nel buco! Guarda Pecora! Beh! Deve andare qua! Ti faccio vedere! Ciao Charlie! Dai Charlie! Senti qua! Oh attento Bing! Charlie è troppo pesante da portare per te! E non penso che gli piaccia! Sono sicuro che c'è qualcosa che gli piace fare Bing! Vediamo! Che stai facendo Flop? Beh sto facendo finta di essere Charlie! Perché? Per cercare di capire qual è il gioco che lui vuole fare! Ok! Vuole prendere le pentoli! Hai ragione Bing! Ecco qui Charlie! Guarda Charlie! Puoi battere con questo! Mi piace! Proprio così! Tieni! Avanti Charlie! Molto bene piccolo Bing! Molto bene anche tu Charlie! Giallo! Non morderlo Charlie! I cubi sono giocattoli! Non sono cibo! Bubu sette te! Non è ancora il momento del rosso! Il rosso è alla fine del mio arcobaleno! Non ho ancora messo l'arancione! Giallo arancione, rosso fuoco, una festa di colore! Se tutti insieme rimetterai un bel arcobaleno avrai! Ancora un altro cubo e sarà alta quanto a te Bing! Ancora un altro cubo! E adesso manca solo il rosso! Oh oh! Dov'è finito il cubo rosso? Guarda c'è la Charlie! Non morderlo Charlie! Oh strizzolino! Lascia il cubo a Charlie! Ecco prendi strizzolino! Ho bisogno del rosso per il mio arcobaleno! Ma io ne ho bisogno per finire la mia torre! Non vuole lasciarlo! Non lo lascerà mai! A meno che tu non lo faccia ridere! Senti, senti Charlie! Se tutti insieme li metterai un bel arcobaleno avrai! Questo lo farà ridere! Charlie! Boom! No! A Charlie piacciono gli scherzi Bing! Ma se vuoi riavere il tuo cubo ci serve qualcosa che lo faccia ridere davvero! Trovato! C'è una cosa che lo fa sempre ridere! Guarda Charlie! Charlie! Guarda! Oh, mamma mia! Charlie vuole il suo cubo rosso! Avanti, Charlie! Facciamolo di nuovo! Ancora! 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 E tu qua! Ma Charlie! Non morderla, Charlie! Chiri, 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 chiri! Chiri, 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 chiri! Oh, Charlie! Sembra che anche Charlie voglia giocare! Ma è troppo piccolo! Allora ci serve un gioco adatto a Charlie! Sì! Tieni, Charlie! Gioca con queste verdure! Infatti! L'ho trovata! Charlie! È distrutto il mio gioco! Fallo andare! Via, Flop! Ci penso io! Troverò un gioco adatto a Charlie! Bene! Ok! Però io dovrò giocare con lui! Sì! Così posso giocare con le mie macchine senza che rovini tutto! Ok, Bing! E se cambi idea, puoi venire a giocare con noi! Io faccio il mio gioco e Charlie fa il suo gioco! Vieni, Charlie! Andiamo via insieme! Ancora! E... Pluff! Oh! Ecco chi arriva, Bing! Ha portato la patata! Oh! Pluff! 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 A lui piace questo gioco! Molto bene, Bing! Dai, balla anche tu, Charlie! Sì! Guardiamo Charlie ballare! Oh! Charlie! Sì! Balli benissimo, Charlie! A quanto vedo, Charlie! Camminerà presto! Oh, Charlie! Coraggio, Charlie! Camminerai... ...presto! Fluff! Quando camminerà, Charlie? Non so dirtelo con esattezza, Bing! Ma sembra che sia quasi pronto! Oh! Questa è bellissima! Oh! Oh! Attento, Charlie! Charlie! Oh! Oh! passo passo passettino facciamogliele provare Bing ottima idea ok cerca di restare fermo Charlie gli stanno perfetti coraggio Charlie, balla a Charlie piacciono le mie scarpine assonagli è vero, sembra anche a me oh, flop! Charlie ha camminato! Charlie! Charlie ha camminato con le mie scarpine assonagli Bing, le tue scarpine hanno fatto camminare Charlie è vero, brave scarpine sì mi chiedo se ora camminerà di nuovo su, coraggio Charlie Charlie! Bing, Bing ha camminato di nuovo ma flop, Charlie, puzza da morire devo aver fatto qualcosa, ne sono sicura coraggio Charlie, è arrivato il momento di cambiarci il pannolino allora perfetto flop, ho come tappetino, pannolini, salviette e tutto l'occorrente adesso ti puliremo per bene vedrai che tra poco sarai fresco e profumato ti cambieremo subito il pannolino ti ho preso le salviette flop grazie Bing coraggio piccolo Charlie facciamo un po' di pulizia è tutto sporco e puzzolente ma certo, lui è un neonato, Bing e i neonati si sporca guarda che lo facevi anche tu, Bing e lo facevo anch'io no, io no ecco fatto, Charlie ora sei fresco e profumato ciao, sono Charlie oh, qualcuno mi cambia il pannolino guarda flop, Charlie si sta divertendo sono l'arbitro del gioco e sto guardando chi si muove oh, eliminata Sula adesso tocca a te guardare chi si muove Charlie mi ha fatto ridere quindi ha eliminato anche lui Charlie non può mai stare fermo hai ragione, Bing ciao, Charlie anche Charlie vuole giocare infatti Bing, balla con noi stavolta rimarrò immobile come una statua sì, anche io non ho intenzione di muovermi adesso vedremo sei pronto con la musica? posso farlo io? certo sì sì sembra che Charlie si stia svegliando faccio bu a Charlie non mi vede non mi vede non mi sente Bing, aspetta bu a chi si è bu a chi è oh, poverino oh, Charlie oh, Charlie oh, Charlie non volevo farlo piangere flop oh, dai Charlie non piangere Bing stava solo giocando stavamo giocando al grande bu Sì, così va meglio Piccolo Bubù Mi dispiace, Charlie Non preoccuparti, Charlie sta bene adesso Bubù sette te Sei solo un piccolo cucciolotto, non è vero, Charlie? Ma a tutti piace fare bu Sì, è vero, ma ai più piccoli piace un piccolo bu Un piccolo bu Un piccolo bu Gli piace? Sì, certo, gli piace Charlie adora i piccoli bu Non è vero, Charlie? Piccolo Bubù Bubù sette te Bubù sette te Piccolo bu Charlie Bu Bubù sette te Bu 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 Bu